Occhio! Occhio! Occhio alla prossima! Ehi, ehi! Dai, andiamo! Occhio! Ehi, ehi, ehi! Dai! Fanno andare! Ehi Simo! Buona Simo! Andrea, staccati! Fuori, fuori! Fuori! Occhio in giù, troppo attaccati! Dai che buona, Gabri! Dai che buona, Gabri! Fuori, fuori, fuori! Occhio centrale, occhio centrale! Occhio Simo! Adesso, adesso! No con la paura! Palla! Ehi, ora! Via, via, via! Jacopo! Palla! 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 Spada, spada! V verlacato! Vabbè, Francesco! Valla andare! Valla andare! Secondo! Attaccalo! Attaccalo! Andrea, sei l'arte Jacopo, c'era Viti giù, viti giù Jacopo, l'arico su Andrea, c'era Francesco Viti giù Gabri, stai mi cacciando, Gliardo po', palla sul piede, vai mettere la palla sopra, vedi sopra la palla, Gabri, prendi distanza po', prendi distanza, chiama la distanza Gabri, Simo vai sul portiere, Simo, Gliardo po', prendi distanza, chiama la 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 Vai a raddoppiare, Simo! Salta uno! Non è entrato in capo! Non è entrato in capo! Non è entrato in capo! Buona Andrea! Buona Andrea! No Giacomo, non Giacomo! Senti, tre linea qui, eh! Senti, tre linea qui, eh! Senti! Buono! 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 È buono! Gira, gira! Fanno dare, fanno dare i secondi, non c'è anche capo! Dai! Bravo! Occhio a mezzo! Detri, tre ruivo! E Versi! Asibra! Fattinho, Nonri! Fattinho! Fattinho! Vista è la penna naturale! Bello! Cuero! Visto! Voi via, vai via, secondo uno, secondo confidence Voi via, Jacopo Vetti là Attaccalo, attaccalo, franzisco Vai Andrea, vai più buona Vai lunga Vai lunga Susilo Andrea, vieni Vai lunga Vai Davide, vai dentro Davide Vai lunga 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti